Quello che vedete, mancano dei pastori. Questa è la radice, i pilastri della Chiesa di Gesù Cristo il Signore, l'unica e l'ultima parte di quella radice. Il rimanente, si può dire il rimanente, il cielo. È difficile, però cerchiamo di farcela. In un tempo come questo, stamattina sentivo la profeta Fabiana parlare di tante cose, riguardo anche quello che arriva nel mondo evangelico e tante altre cose che adesso non voglio. E ho detto, noi siamo quella radice, ciò che è rimasto di quello straordinario ministero, dove tutti abbiamo visto cose impressionanti. Io sono nato da quella radice, anzi veramente sono l'ultimo di quella, come l'aborto diceva Paolo, sono l'ultimo di quella radice, l'ultimo. Per il Signore mi ha messo nel cuore questo. Noi siamo quella Chiesa, il rimanente di quella Chiesa, Gesù Cristo è il Signore. Cercheremo di portare avanti quella visione, quell'identità, rinnovandoci giorno dopo giorno nel Signore, perché dobbiamo ricordarci, cari, che siamo stati generati dal pastore Gilberto Perri. Se oggi siamo quello che siamo è grazie a quella fede e a Gesù con tutta la gloria. Ci sono un sacco di combattimenti, tanti combattimenti, perché dice l'Apostolo Paolo: ho combattuto il buon combattimento della fede, e noi combattiamo anche il combattimento di questa unità. Ed è importante anche la nostra collaborazione, perché siamo la Chiesa, non le mura, noi siamo la Chiesa, ma non ci dimentichiamo la cava da cui siamo stati tratti, cari. Non ci dimentichiamo la cava da cui siamo stati tratti. Che Dio ci benedica. E con questo, cari, riceviamo per la predicazione l'Apostolo Roberto e il Pastore Sebastiano. Prego. L'altro microfono. Gloria a Dio. Levanta la sua mano. Alza la tua mano lì dove sei. Cierra sus ojos. Chiudi i tuoi occhi. Padre, te damos gracias Padre, ti ringraziamo porque estamos reunidos en tu nombre. perché siamo riuniti qui nel tuo nome. Y tu palabra dice que tú estás en medio nuestro. La tua parola dice che tu sei in mezzo a noi. Y si tú estás en medio, tenemos todo lo que E necesitamos. se tu sei nel nostro mezzo, noi abbiamo ogni cosa. Tú eres el que pone en nosotros el querer como el hacer. Tu metti in noi il desiderio di fare le cose Por tu buena voluntad. per la tua buona volontà. Que en esta tarde, noche, Che questo pomeriggio, questa sera, podamos impartir una palabra possiamo impartire una parola al espíritu de este pueblo allo spirito di questo popolo, que dé un fruto, que pueda dar frutos che possa portare frutto, como nunca antes se ha visto en esta tierra. che sia frutto come mai prima si è visto in questa terra. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Amén. Amen. Aplauda al Señor. Diamole un applauso al Signore. Me toca seguir hablando de la visión. Vogliamo continuare a parlare della visione. La peor miseria que el hombre tiene La miseria più grande che un uomo può sperimentare es la falta de visión. è la mancanza di una visione. Si yo no tengo una visión, Se io non ho una visione, me da lo mismo avanzar o quedarme. mi dà la stessa cosa e lo stesso avanzare o rimanere nello stesso posto, Porque la visión es a donde quiero llegar. perché la visione è dove io voglio arrivare. La misión es cómo llego. La missione è come lo farò. La iglesia del Señor La Chiesa del Signore ha sido diseñada è stata disegnata
para cumplir con una visión. per compiere una missione. Y esa visión no es de hombres, Questa visione però non è di uomini, esa visión es de Dios. questa visione è di Dio. Si en estos días Se in questi giorni la visión se amplía, si allarga la visione, podremos cumplir el propósito de Dios. potremmo compiere il proponimento, il proposito di Dio. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? Lo peor que le puede pasar a un hombre de Dios La cosa peggiore che può accadere a un uomo di Dio o a cualquiera de nosotros o a qualsiasi persona di noi es gastar nuestra vida è spendere la nostra vita y nuestros recursos e le nostre risorse en algo a lo que Dios no nos llamó. in qualcosa diciamo che Dio non ha richiesto di noi, non ci ha chiamati a fare. Ser exitoso Essere una persona di successo en algo que no es de Dios in qualcosa che non è di Dio puede alegrarnos el alma, sicuramente rallegrerà la tua anima, puede llenarnos los bolsillos de dinero, ti può riempire le tasche di denaro, pero nos iremos como deudores de esta tierra. però andremo via da questa terra come qualcuno che ha dei debiti, Y cuando tengamos que rendir cuentas, e quando dovremo rendere conto, el Señor de nuestras vidas il Signore delle nostre vite no nos pedirá cuenta por nuestro dinero non ci chiederà, non ci darà richiesta di riscontro del denaro o por el éxito en el mundo o per il successo raggiunto o nel mondo o en los negocios. o ciò che abbiamo raggiunto negli affari. Nos pedirá cuenta qué hicimos con los talentos. Ci chiederà riscontro dei talenti, cosa abbiamo fatto. Por eso en esta noche Perciò in questa sera, vamos a profundizar la visión. perciò andremo a entrare a vedere da vicino la visione. La visión de la iglesia en las naciones La visione della Chiesa alle nazioni es la visión de Jesús. è la visione di Gesù. Diga conmigo, Puoi ripetere con me. Jesús tuvo una visión. Gesù ebbe una visione. No, pero ahora créalo. No, ma adesso ripetilo credendolo. Diga, Jesús tuvo una visión. Gesù ebbe una visione. Diga, Jesús tuvo una visión. Gesù ebbe una visione. Diga, Jesús tuvo una visión. Ripeti, Gesù ebbe una visione. Y esa visión E questa visione debe ser mía. deve essere ora mia. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? Mucha gente tiene anhelos y visiones propias, Molte persone ricercano una propria visione, pero no pueden ver lo que Dios ve. però non possono vedere ciò che Dio vede. La visión cuando es de Dios La visione, quando è di Dio, nos orienta, ci dà orientamento, nos desafía, ci sfida, nos procesa, ci mette in un processo, nos activa, ci attiva, nos direcciona, ci dà indirizzo, nos hace crecer en la fe ci fa crescere nella fede y nos lleva a cumplir su propósito. e ci porta a compiere il suo proponimento. Cuando a la iglesia del Señor le va bien, Quando alla Chiesa del Signore funziona bene, Dios es exitoso. Dio ha successo. Dentro de la iglesia Dentro della Chiesa hay muchos ministros ci sono y ministri líderes e leader que buscan su propio éxito che stanno cercando un successo personale y no el éxito del dueño de la iglesia. e non del successo Del Signore della del Chiesa. capo della Chiesa, del Signore della Chiesa. Diga conmigo que Jesús tuvo una visión Puoi ripetere con me, Gesù ebbe una visione. y voy a compartirles esa visión. Adesso ti condividerò questa visione.
Mateo 9:35 dice, Matteo 9:35 dice: recorría Jesús todas las ciudades y aldeas, Gesù percorreva tutte le città e i villaggi. diga, recorría Jesús Puoi ripetere con me: percorreva tutte le città todas las ciudades y aldeas. e villaggi. Diga conmigo, Jesús estaba en movimiento. Puoi ripetere con me: Gesù era in movimento. Este es nuestro trabajo evangelístico. Questo è il nostro lavoro evangelistico. Nosotros no esperamos que la gente llegue el domingo a la iglesia. Noi non aspettiamo che le persone arrivino la domenica in chiesa. Cuando nosotros pudimos ver lo que Jesús vio, Quando noi potevamo vedere ciò che Gesù stava vedendo, nos dimos cuenta que teníamos que salir afuera de las cuatro paredes, ci siamo resi conto che dovevamo uscire dalle quattro mura. porque Jesús se movía. Gesù era in movimento. Diga, Jesús en movimiento. Puoi ripetere con me: Gesù in movimento. Diga, Jesús en movimiento. Gesù in movimento. Él es nuestro ejemplo a seguir. Lui è il nostro esempio da seguire. Ayer hablamos de que Él es el camino, la verdad y la vida. Ieri abbiamo parlato che lui è il cammino, la verità e la vita. Hoy vamos a ver a ese Jesús llevando adelante la visión del reino de los cielos. Ora vedremo a questo Gesù portando avanti la visione del regno. Recorría Jesús todas las ciudades y aldeas, Gesù percorreva le città e i villaggi, enseñando en las sinagogas de ellos insegnando nelle loro sinagoghe, y predicando el evangelio del reino. predicando il Vangelo del regno. Diga, evangelio del reino. Puoi ripetere con me: Vangelo del regno. Sanando toda enfermedad y toda dolencia en el pueblo, E guarendo ogni malattia ed ogni infermità nel popolo, porque el evangelio del reino perché il Vangelo del regno manifiesta el poder de Dios. manifesta la potenza di Dio. En nuestra ciudad, Nella nostra città, en realidad en nuestra nación, porque tenemos varias iglesias en diferentes provincias, in realtà nella nazione, perché abbiamo diverse chiese nelle province, pero en nuestra región nella nostra regione, hemos dividido la ciudad en 12 zonas. abbiamo diviso la città in 12 Regiones. zone. 12 regiones. Y evangelísticamente, La squadra evangelistica, primero tenemos de 300 a 500 intercesores orando por esa zona. e per ogni zona abbiamo 300 a 400 intercessori pregando. Ahí fluye lo profético en la intercesión. Nella intercessione è dove si trova il fluire profetico. Lo apostólico trae dirección y trae orden. L'apostolico porta direzione e ordine. Entonces, el apóstol Perciò Da- l'apostolo prepara una estrategia para ese territorio. allora prepara la strategia per quel territorio. Esa semana se llega a la región Quella settimana arriviamo a quella zona y en autorización ed en el preghiamo lugar in quel posto. y echamos fuera a los demonios, los principados y las potestades de esa región. Preghiamo affinché possiamo cacciare via demoni, principati, potenze di quella zona, quella regione. Y el sábado llegamos 500 evangelistas. E il sabato invece arriviamo con 500 evangelisti, Con esta remera tutti indossando questa maglietta que dice Jesús me sanó, che dice Gesù mi ha guarito, Jesús me liberó, dice Gesù mi ha liberato, y golpeamos puerta por puerta en esa región. e andiamo in quella zona, regione, bussando porta a porta. No esperamos que la gente venga el domingo a la iglesia. Noi non siamo di quelli che aspettiamo le persone la domenica arrivare. Vamos a donde está la necesidad. Noi invece andiamo verso il bisogno. Y el Señor nos dijo, Il Signore ci ha detto, nuestra iglesia se llama la nostra chiesa si chiama Iglesia Cristiana Río de Dios. Chiesa Cristiana Fiume di Dio. Pero Él nos dijo, Ma Lui ci ha detto, quiero que hagan conocer mi nombre.
voglio che voi fate conoscere il mio nome, porque mi nombre está sobre todo nombre. perché il mio nome è al di sopra di ogni nome Y ante ese nombre se dobla toda rodilla, e davanti a questo nome si piega ogni ginocchio, en el cielo, nel cielo, en la tierra nella y terra debajo de la tierra. e sotto ¿Cuántos la dicen terra. amén? Quanti dite amen? Entonces, al poder ver como Jesús ve, Perciò, avendo quella visione che Gesù aveva, nuestra iglesia la nostra Chiesa está en movimiento continuo. è in movimento continuo. Hoy está iniciando en Argentina Oggi in Argentina sta iniziando la primavera. la primavera. Y Siamo al rovescio. Jesús en movimiento Perciò Gesù è che è in movimento, comienza lo que hemos llamado si inizia ciò che abbiamo chiamato Operación Primavera. intervento primavera. Son 90 días de Sono evangelismo en la 90 calle. giorni consecutivi di evangelizzazione sulle strade. En la temporada anterior, Nella stagione precedente, en 90 días, in 90 giorni, ganamos 9.000 almas. abbiamo guadagnato 9.000 anime. El Señor está soplando sobre Argentina E il Signore sta soffiando sull'Argentina y también está soplando sobre Italia. e anche sta soffiando sull'Italia. El Señor está tocando la iglesia en Italia E il Signore sta toccando la Chiesa in para que Italia la visión se amplíe. affinché la visione si possa ampliare, ¿Por qué, allargare. por qué te cuento esto? Perché ti racconto questa cosa? No para hacernos fama, Non ne stiamo parlando di farci una fama, para ampliarte la visión, bensì affinché si allarga la tua visione, para que puedas ver como Dios ve affinché tu possa vedere come Dio vede, y actuar como Jesús per actuaría. fare ciò che Gesù avrebbe fatto. Porque no somos la iglesia Perché non siamo una chiesa, del pastor Demetrio, Demetrio, ni del pastor Giovanni, no sé por dónde está, non so dove si trova ni Giovanni, del pastor Carlos, Carlo ni del pastor Francisco. o di Francesco. Ustedes son la iglesia La chiesa appartiene, de Jesucristo, Él. Gesù Cristo è il Aleluya. alleluia. Si Él es el Señor, Se Lui è il Signore, usted no manda, tu non comandi, usted no manda, tu non comandi, usted administra voi amministrate como mayordomo come un maggiordomo lo que Dios nos ha dado. ciò che Dio ci ha riversato. Somos responsables delante de Dios. Noi dobbiamo avere una responsabilità davanti a Dio, ¿De qué iglesia le vamos a presentar a Él? della Chiesa che gli verrà presentata alla fine a Lui. Por eso es importante Perciò è importante poder ver como Jesús ve. per poter vedere ciò che Gesù sta vedendo. El verso 36 de Mateo 9 dice, Matteo 9:36. al ver, Vedendo, diga al ver, puoi ripetere con me vedendo, diga al ver ripeti con me vedendo las multitudes, le folle, tuvo compasión de ellas, ne ebbe compassione, porque estaban cansadas y abatidas, perché erano stanche e sfinite, como ovejas que no tienen pastor. come pecore che non hanno un pastore. Entonces dijo a sus discípulos, Allora ha detto ai loro discepoli: a la verdad la mies es mucha, la messe è grande, mas los obreros poco. ma pochi gli operai. Levante su mano derecha y diga, Alza la tua mano destra e ripeti con me: el problema son los obreros. il problema sono gli operai. Por eso el Señor está buscando a obreros. Perciò il Signore sta cercando operai. Verso 37, Verso 37, verso 38, perdón. perdonatemi, 38. El Señor dijo, Il Signore disse: rogad pues al Señor de la mies pregante dunque il Signore della que messe envíe obreros a su mies. che mandi degli operai alla sua messe. Lo que la iglesia tiene que entender Ciò che la Chiesa ha bisogno di comprendere es que Dios es un Dios profético è che Dio è un Dio della profezia
Y lo profético anuncia lo porvenir desde el principio. E ciò che è profetico dichiara ciò che deve succedere dall'inizio. Lo profético genuino Ciò che è genuino profeticamente no puede venir a sorprenderte. non deve venire per sorprenderti. Lo genuino, lo profético genuino Ciò che è genuinamente profetico debe confirmar lo que ya hay en tu corazón y en tu espíritu de viene parte de a Dios. confermare ciò che già esiste nel tuo cuore. Isaías 46:9 dice: Isaia 46:9 dice: Acordaos de las cosas pasadas, ricordatevi delle cose antiche, de los tiempos antiguos, ricordate il passato, le cose antiche, porque yo soy Dios y no hay otro Dios, perché io sono Dio e non c'è né alcun altro. y nada hay semejante a mí. Sono Dio e nessuno è simile a me. Verso 10, Versetto 10. que anuncio lo porvenir desde el principio, Io annunzio la fine sin dal principio. desde la antigüedad lo que aún no era hecho. Molto tempo prima dico le cose che ancora non sono avvenute. Mi consejo permanecerá y haré todo lo que quiera. Il mio piano sussisterà e metterò a effetto tutta la mia volontà. Entonces, maravilloso entender Perciò è meraviglioso comprendere que el Dios que nos llama a entrar en su visión che il Dio che ci chiama ad entrare nella sua visione ya sabe el final de la película. già conosce la fine del film. Él ya sabe cuántas almas va a salvar en Italia. Lui già conosce quante anime si arrenderanno a lui in Italia. Él ya sabe cuántos apóstoles, profetas, evangelistas Lui già sa quanti apostoli, profeti, evangelisti va a levantar en Italia, pastores y maestros. saranno alzati, pastori, maestri, Porque yo estoy claro perché io ho chiarezza que en las naciones, che nelle nazioni, todavía en las calles de las naciones, ancora per le strade delle hay nazioni, apóstoles, profetas, evangelistas y ci maestros sono apostoli, profeti, evangelisti, maestri que deben ser ganados por el amor de che Jesús. devono essere raggiunti dall'amore di Gesù Y que muchos de ellos e che molti di loro tienen un corazón mejor que algunos que se sientan en la iglesia. hanno un cuore forse migliore di qualcuno che adesso si siede in chiesa, Porque muchos de los que venimos a la iglesia perché molti di coloro che a volte veniamo in chiesa nos olvidamos de dónde Dios nos sacó. dimentichiamo da dove Dio ci ha tratti, Pero la palabra dice que donde abundó el pecado, però la scrittura dice che dove è abbondato il peccato sobreabundó la gracia. ha sovrabbondata la grazia. Y hay mucha gracia por manifestarse en las calles de Italia. E c'è molta grazia da manifestare per le strade d'Italia. Y esa gracia se va a manifestar a través de la iglesia. E questa grazia si manifesterà attraverso la Chiesa. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? Por eso nunca te olvides Perciò mai dimenticare de dónde Dios te sacó. da dove Dio ti ha tratto. Cuando eso te sucede, Quando ciò ti accade, tú dejas de ser útil para Dios. tu non sei più utile per Dio. El Señor le llama al que no cuidó o no administró bien lo que se le dio, los talentos, Dio fa un richiamo a colui che non aveva amministrato bene i talenti, al que lo escondió, a colui che lo nascosse. siervo inútil. Gli dice: servo inutile. Levante su mano y diga: Alza la tua mano e ripeti con me: yo soy un siervo útil. io sono un servo utile. Y ahora créalo: E adesso ripetilo credendolo: yo soy un siervo útil. sono un servo utile. Diga: yo no soy un siervo inútil. Ripeti con me: non sono un servo inutile. Aleluya. Alleluia. Ese Dios profético Questo Dio profetico que anuncia lo porvenir desde el principio, che annuncia ciò che accadrà dall'inizio, Él da a conocer su plan lui rivela il suo piano de la gran comisión del grande mandato recién después e solo dopo
que ha muerto, che è morto, tomado las llaves del reino de la muerte presi le chiavi del regno della morte y resucitado. e è risorto, Porque con eso perché con ciò Él le asegura la victoria a su iglesia. egli assicura la sua vittoria alla Chiesa. Si los obreros entramos en su visión, Se gli operai ci introduciamo nella sua visione, entramos en una visión ganadora. entriamo in una visione di vittoria. Yo pensé que alguien iba a decir amén. Io pensavo che qualcuno diceva amen a questo. Pensé que la iglesia de Italia quería ser una iglesia ganadora. Pensavo che la Chiesa d'Italia voleva essere una Chiesa che vince. Porque lo que yo le estoy diciendo proféticamente, Perché io quello che ti sto dicendo adesso profeticamente, que con Dios nunca se pierde. che con Dio non si perde mai. Con Dios siempre se gana. Sempre si vince con Dio. Con Dios nunca se pierde. Con Dio mai si perde. Con Dios siempre se gana. Con Dio sempre si vince. Con Dios nunca se pierde. Mai si perde con Dio. Con Dios siempre se gana. Con Dio sempre si vince. El Dios eterno Il Dio eterno llama a sus discípulos fa un richiamo ai suoi discepoli para entregarle una comisión per dare loro il grande mandato. después de haber vencido a la muerte. Dopo che ha vinto la morte, Entonces quien los llama es un ganador. perciò colui che ti chiama è già un vincente, Es un Dios todopoderoso. è un Dio onnipotente. Y ese Dios está llamando a su iglesia hoy. E questo Dio ti sta chiamando come Chiesa oggi. Dice la palabra de Dios en Mateo 28, Dice la parola in Matteo 28, verso 16. verso 16. Los 11 discípulos se fueron a Galilea, Gli 11 discepoli sono andati alla Galilea, al monte donde Jesús les había ordenado. al monte dove Gesù aveva segnalato. Ellos están a punto de recibir la visión. Loro stanno per ricevere la loro visione Están a punto de recibir la impartición. e stanno per essere impartiti. Están a punto de ser abiertos sus ojos para ver lo que Jesús ve. Erano nel momento di aprire gli occhi e vedere ciò che Gesù vedeva. Y Él no los cita en el llano. E lui non li richiama ad andare nella pianura, Él los llama a un monte. li chiama ad andare in montagna. Porque siempre que quieras recibir lo que Dios tiene, Perché sempre che tu vuoi ricevere Tu tendrás qualcosa que che lui subir. ha, tu dovrai salire subir. e salire Y subir. e salire y subir, e salire y subir. e salire. Porque Él desde las alturas manifiesta su gloria. Perché lui dalle sue altezze manifesta la llano. sua gloria. Desde el llano, Dove c'è la pianura, tú no puedes ver lo que Dios ve. tu non puoi vedere ciò che Dio guarda dall'alto. Pero en esta conferencia, Però in questa conferenza, número 12, numero 12ª conferenza, que es número de gobierno, che è il numero di governo, la visión te va a llevar al próximo nivel. e la visione ti porterà al prossimo livello. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? Verso 17 dice que cuando llegaron, Verso 17 dice che quando sono arrivati cuando lo vieron, le adoraron, e quando lo videro lo adorarono, pero algunos dudaban. però alcuni dubitavano. Pastor, Pastore, son los discípulos de Jesús, guarda, sono i discepoli di Gesù, no tus discípulos, non i tuoi, ni los míos, né quelli de miei, Jesús. quelli di Gesù. Le dio de comer gratis a las multitudes. Lui gratuitamente aveva dato da mangiare a tutti. Vieron los milagros. Hanno visto miracoli. Hay 11 en el monte. E ci sono 11 nella montagna. Algunos adoran Alcuni lo adorano y algunos dudan. e alcuni dubitano. Si le pasó a Jesús, Se le è successo a Gesù, nos pasará a nosotros. ci succederà anche a noi. Hay gente que todavía a esta altura de la conferencia Ci sono persone che anche adesso, a questo orario della conferenza, está dudando. hanno un dubbio. ¿Será de Dios? Sarà di Dio? Diga, eso no pasará conmigo. Ripeti con me, questo non accadrà con me. Porque la duda no es de Dios. Perché il dubbio non appartiene a Dio. Diga conmigo, yo voy a creer Di con me, ripeti con me, io crederò a la palabra de Dios. alla parola di Dio. Verso 18 de Mateo 28. Versetto 18 di Matteo 28.
Y Jesús se acercò y les habló diciendo: E Gesù si avvicinò e parlò loro dicendo: Toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. ogni potere mi è stato dato in cielo e sulla terra. Él les está diciendo: Lui gli sta dicendo: yo tengo poder en el cielo io ho potere in cielo y en la tierra. e anche nella terra. Una iglesia de reino Una chiesa di regno trae el cielo a la tierra. porta il cielo sulla terra. Lo que pasa en el cielo pasa en la tierra. Ciò che succede nel cielo succede nella terra. Jesús le está afirmando a sus discípulos Gesù sta affermando ai discepoli que Él tiene poder en el cielo y en la tierra. che lui ha potenza nel cielo e sulla terra. ¿Cuántos creen eso en esta tarde? Quanti credete questo in questo pomeriggio? Algunos lo creen. Qualcuno non lo sta credendo. Verso 19. Verso 19. Por tanto, id y haced discípulos Andate dunque, fate i miei discepoli, a todas las naciones, tutti i popoli, bautizándolos en el nombre del Padre, battezzandoli nel nome del Padre, del Hijo y del Espíritu del Santo, Figlio e dello Spirito Santo. y enséñenles a obedecer E insegnate loro ad ubbidire, todas las cosas que les he mandado. osservare tutte le cose che vi ho comandate. Por mi parte, Ed ecco, io sono, yo estaré con ustedes todos los días hasta el fin del mundo. io sono con voi tutti i giorni sino alla fine dell'età presente. Estas palabras de Jesús son las palabras de alguien que ya obtuvo la victoria. E le parole di Gesù in questo momento sono le parole di qualcuno che già ha avuto la vittoria, ha ottenuto vittoria. Estas palabras a nosotros como iglesia Queste parole a noi come Chiesa nos debe dar certeza, ci deve dare certezza, confianza, fiducia, fe, fede, de saber que ya está todo listo. sapere che tutto è pronto. Diga, está todo listo. Ripeti con me, tutto è pronto. Diga, la cosecha está lista. Ripeti con me, il raccolto è pronto. Diga, la cosecha está lista. Ripeti con me, il raccolto è pronto. Cierre sus ojos y comience a ver la cosecha. Chiudi i tuoi occhi, inizia a vedere il La cosecha raccolto. son tus amigos. Il raccolto sono i tuoi amici, La cosecha son tus vecinos sono i tuoi vicini que necesitan al Jesús que tú tienes. che hanno bisogno di quel Gesù che tu hai. Cierre sus ojos y vea. Chiudi i tuoi occhi, li Come puoi Dio li sta vedere viendo. come Dio li sta vedendo. Hay mucha gente cansada y abatida. Ci sono molte persone stanche, abbattute, Como tú estabas antes de conocer a come tu Jesús. stavi prima di conoscere Gesù. Pero la religión nos hace olvidar Però la religione ci fa de dimenticare dónde Dios nos sacó. da dove Dio ci ha tratti Y nos aburguesamos en una silla de iglesia. e diventiamo comodi in una sedia di una chiesa. Más cuando tenemos un puesto ministerial. E succede anche di più quando ti danno un posto ministeriale. Creemos que eso es todo. Crediamo che siamo già arrivati, Pero eso es el principio de todo. però questo è l'inizio di qualcosa. Entiendo que los que están aquí son los líderes. Posso comprendere che quelli che siete qui davanti siete i leader? Amén. Más o menos, dice. Más o menos. Pero son los líderes los que tienen que entender la visión. E i leader devono comprendere la visione. Jesús le dio esta comisión a sus discípulos, Gesù le ha dato questa commissione, questo mandato ai discepoli. no a las multitudes. Non gliel'ha data alle moltitudini, Porque si los líderes entienden, perché se la leadership comprende, las multitudes seguirán al liderazgo. le moltitudini seguono, imitano la leadership. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? Lo que Jesús vino a hacer lo hizo. Quello che Gesù è venuto a compiere lo ha fatto. Él ya no necesita hacer más nada. Non c'è bisogno che lui faccia più altre cose. Levante su mano y diga, Alza la tua mano e ripeti con me. ahora me toca a mí. Adesso tocca a me. Vamos, diga, ahora me toca a mí. Andiamo, ripeti con me, ora tocca a me. Él ya hizo lo que tenía que hacer. Lui già ha fatto tutto ciò che gli corrispondeva. Nació en un pesebre.
è nato in un presepe, murió en una cruz, è morto in una croce, resucitó al tercer día è risorto al terzo giorno y nos entregó una visión e ci ha consegnato una visione, y nos envió su Espíritu Santo ci ha inviato lo Spirito Santo y nos ha dado su palabra. e ci ha dato la sua La parola. pregunta es, La domanda è: ¿qué más necesitamos para hacer lo que Dios quiere? cosa abbiamo bisogno per fare e compiere ciò che Dio vuole? Es clave entender esto. La chiave è comprendere questo punto. Dios lo hará Dio lo porque farà ya tiene un plan articulado. perché Lui ha un disegno preciso Él lo hará contigo e Lui lo farà con te o lo hará a pesar tuyo. e lo farà anche senza di te. Pero ¿cuántos les gustaría estar dentro del plan de Dios? Però quanti vogliono essere dentro il disegno di Dio? Levánteme la mano, Alzami la mano. levántela, porque el Señor está como tomando una foto. Alzala perché il Signore sta facendo una fotografia. Muévala. Muovi, Vio muovi. que cuando usted está con un famoso, pide foto, pide foto. Hai visto che quando c'è una persona famosa tu dici ci facciamo una foto, ci facciamo una foto. Levante su mano porque Alza la mano. el cielo está tomando una foto hoy. Oggi il cielo sta facendo El fotografia. Señor está diciendo, estoy encontrando en Italia Il Signore sta dicendo io sto trovando un'Italia a los obreros fieles de la viña e gloriosa. sto trovando i fedeli operai della vigna gloriosa. Les voy a tomar una foto, no me baje la mano. No, passate le mani, sto per No, prendere io, la il Signore ti sta il tomando Signore, una foto. non io la faccio la foto, il Signore la fa. Así que ponga su mejor cara Perciò sorridi, fai y una dígale bella al faccia Señor, gracias, e digli Signore grazie, porque me has tenido en cuenta a mí perché hai fatto conto della mia sin vita. merecerlo. Non lo meritavo. Me has sacado del lodo de la Mi hai desesperación, del pozo de la tratto dal desesperación. fango della disperazione. Acordate de donde Dios te sacó con tu mano levantada Con la tua mano alzata ricordati da dove Dio ti ha tratto y dale gracias, e ringrazialo, porque Dios te va a usar a ti perché Dio userà proprio te. y Dios usará tu casa. Dio userà la tua casa. ¿Cuántos lo creen? Digan Quanti lo amén. credete? Dite amen. Alleluia. En medio de este plan glorioso In mezzo a questo piano di gloria y perfecto de parte de Dios, e piano perfetto, disegno perfetto da parte di Dio, Él ha decidido trabajar con nosotros. Lui ha deciso di lavorare con noi. Él conoce nuestras debilidades, Lui conosce le tue debolezze, conoce nuestras imperfecciones. le tue imperfezioni. Él sabe que todo lo que es rápido en el cielo Lui sa che tutto ciò che accade velocemente in cielo se vuelve lento con el hombre en la tierra. torna ad essere lento nella terra con l'uomo. Todo lo que es fácil en la eternidad, Tutto ciò che succede facilmente nell'eternità, nuestra humanidad lo complica. la nostra umanità sulla terra lo complica. Pero aún así, Però nonostante questo, nunca ha sido su deseo trabajar solo. mai è stato il suo desiderio di lavorare da solo. Siempre ha querido manifestar su reino Sempre ha voluto manifestare il suo regno a través de sus hijos. ¿Cuántos dicen amén? attraverso i suoi figli. Chi dice amen? A través de sus obreros. Attraverso i suoi operai. Diga, operai. Operai. Un operai Un operaio es un colaborador de Dios. è un collaboratore di Dio. Yo dije que un obrero Io ho detto che un operaio es un colaborador de Dios. è un collaboratore di Dio. Los pastores, profetas, evangelistas, maestros Pastori, profeti, evangelisti, maestri y apóstoles e apostoli somos obreros. siamo operai. Muchos creen Molti credono que es un título, che questo sia un titolo, pero eso no es así. però questo non è così. Es un oficio. È un ufficio. Yo tengo una empresa constructora en Argentina. Io ho una impresa una ditta di costruzione. Conozco sobre el tema. Conosco la tematica. Si tengo que edificar una casa, Se noi dobbiamo edificare ad esempio una casa,
Llevo herramientas para levantar paredes. e porto l'attrezzatura necessaria per poter alzare, tirare su un muro. Si tengo que edificar una casa y llevo una escalera y un pincel, Se io devo edificare una casa, mi porto una scala e un pennello, sería inútil. non serve, inutile. Hay mucha gente Molta gente que dice que es pastor, che dice di essere pastore, pero que no tiene olor a oveja, che però non ha odore a pecora, porque no ha entendido perché non ha compreso que ser pastor che essere un pastore no es un título, non è un titolo, es un oficio. è un ufficio, è un tipo di lavoro. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? Por eso en nuestra iglesia Perciò nella nostra chiesa sería imposible contener las multitudes sarebbe impossibile di contenere le persone si toda la iglesia no nos ayuda a pastorear. se tutta la chiesa non aiuta noi a pasturare le persone. En nuestra iglesia Nella nostra chiesa no hay un pastor non si trova un pastore o un ministro o un ministro que esté en la plataforma che si trova a salire sul palco que no cuide de uno, che non debba curare almeno una persona, consolidar a uno, consolidare quella persona, ganar a uno guadagnare una persona y discipular a uno. e discepolare una persona. Ganamos, Vinciamo, consolidamos consolidiamo y discipulamos. e discepoliamo. Por eso la profeta esta mañana decía Perciò la profeta questa mattina ci condivideva que para traer el reino hay che cosa dobbiamo fare per attirare il regno? trabajar, Lavorare. es que en lo natural es igual. Succede ugualmente nelle cose naturali. Si tú quieres tener algo, Se tu devi avere qualcosa, una máquina nueva, una macchina nuova, ya estamos hablando en italiano, una casa, nuova, no tiene que trabajar, non devi faticare, no tiene que trabajar. non devi lavorare. Si tú quieres tener una iglesia de multitudes, Se tu vuoi avere una chiesa multitudinaria, tú tienes que trabajar. sa da faticare. Ahora, ¿para qué queremos gente? La domanda che io ti faccio, perché vuoi le persone? Porque a nosotros, como somos un modelo en Argentina de multiplicación, Come noi siamo un modello di moltiplicazione in Argentina, se nos acercan muchos pastores si avvicinano molti pastori con malas intenciones, che non hanno buone intenzioni, que quieren las multitudes vogliono la quantità di persone porque le interesan sus diezmos, perché vogliono le decime, pero no, a nosotros nos interesa però noi non ci interessa, cerchiamo tomar al creyente, prendere una persona che crede, hacerlo un discípulo, farlo diventare un discepolo, levantarlo como un líder alzarlo affinché sia un leader y, si Dios quiere, e se Dio lo desidera, convertirse en un ministro. che si possa convertire in un ministro. Si usted me pregunta, Se lei mi fa una domanda, ¿cuál es la visión de la iglesia Río de Dios? qual è la visione della Chiesa Fiume di Dio? Hacer de cada creyente È quella di fare da ogni credente un discípulo, un discepolo, de cada discípulo di ogni discepolo un líder un leader y de cada líder e di ogni leader un ministro competente en el reino. un ministro che sia competente nel regno, Porque por lo menos en Argentina perché almeno accade in Argentina hay ministros incompetentes. ci sono anche ministri che non sono competenti. Acá también. Capita qua pure? Mateo 9:35 dice que recorría Jesús las ciudades y aldeas, Matteo 9,35 dice che Gesù percorreva città e villaggi, enseñando en las sinagogas y predicando el evangelio del reino. insegnando nelle loro sinagoghe e predicando il Vangelo del Y Regno. el verso 38 dice, 38 dice: rogad pues al Señor de la mies
Pregate dunque il Signore della messe que envíe obreros a su mies. che mandi operai alla sua messe. El Señor de la mies Il Signore della messe es un nombre poco predicado y poco conocido. è un nome poco predicato che si parla poco. Conocemos a Yahweh, a Rafa, a Elohim, Conosciamo a Yahweh, Rafa, Elohim hasta cantamos. e lo Aquí se cantiamo. Aquí se canta Qui eso. si canta questo pure. ¿Cómo es en italiano ese Come Yahweh, no, però Rafa, non mi pida di cantare che lo amo. Elohim, Shaddai. Shaddai. Se canta aquí. Si canta qua? Jireh Adonai se manifestará. O sea que hasta cantamos su nombre. Ovvero noi cantiamo il suo nome. Pero usted ha escuchado una canción al Señor de la mies. Ma tu hai ascoltato mai una canzone che parli del Signore della messe? Porque el Señor de la mies Perché il Signore della messe llama la atención de los obreros deve chiamare l'attenzione agli operai que saben, che sanno, que saben, che sono que coscienti, saben che sanno que hay una gran cosecha de almas que che c'è tenemos una que grande levantar. raccolta di anime che dobbiamo tirar su. Y esos obreros están aquí en esta tarde. E questi operai sono qui questo pomeriggio. Vamos, si esos obreros están aquí en esta tarde, que se pongan de pie. Se questi operai sono qui questo pomeriggio, che si mettano in piedi. Aleluya. No terminé. Non ho finito. Solo estoy haciendo entrar en movimiento. Soltanto sto cercando che tu entri in movimento. Así que allí donde usted está empiece a hacer así. Perciò inizia a fare così dove sei. Empiece a moverse. Inizia a muoverti, inizia a muoverti. Vamos, vamos, porque Dios te va a rejuvenecer. Dio ti farà ringiovanire. Muévase, muévase. Muoviti, muoviti. Aleluya. Bueno, siéntese. Va bene, sedetevi. Señor en griego es Kyrios, Signore in greco è Kyrios, que también significa supremo en autoridad che vuol dire suprema autorità, y dueño de todo, padrone di ogni cosa, el que tiene supremacía sobre todo. colui che è il primo in ogni cosa. Lo que se nos debe revelar, Ciò che dobbiamo ricevere come rivelazione, que el Señor de la mies che il Signore della es messe el Señor de Italia, è il Signore dell'Italia, que a la tierra donde vamos a ir a predicar, che la terra dove tu andrai a predicare, a la ciudad donde vas a entrar a alla predicar, città dove entrerai a predicare, el diablo está como intruso, e il diavolo è occupante abusivo. el diablo es un ocupante, E lui è un occupante. no es del diablo. Las almas no son del diablo, Le anime non sono del diavolo, porque muchos creen perché molti credono, al ver tanta maldad quando vedono tanta malvagità y tanta gente idólatra e gente che è in idolatria, que el reino está perdiendo, che il regno sta perdendo. pero Dios nunca pierde, Però Dio ricorda non perde mai, Dios siempre gana. sempre vince. Tú tienes que saber Tu devi sapere que el Señor de la mies che il Signore della messe es Señor de tu familia, è il Signore della tua famiglia, es Señor de tu casa, della tua casa, es Señor de tu tiempo, del tuo tempo, es Señor de tu dinero, Signore del tuo denaro, es Señor de tus talentos, dei tuoi talenti, es Señor de tus llamados. Signore del tuo chiamata, Y si es Señor de todo, e sei il Signore di ogni cosa, y si está en todo, e si è in ognuno, y por encima de todo, si trova al di sopra di ognuno, nuestra fe debe crecer la nostra fede deve para crescere entrar en los territorios donde hoy gobiernan las per tinieblas. entrare in territori dove adesso governano le tenebre. Pero dice el Señor, Però dice il si Signore, ustedes toman la palabra se tu prendi la parola profética, profetica, la reciben, la ricevi, la digieren la y digerisci la ponen en e la práctica, metti in pratica, en los próximos 3 años in prossimi 3 los anni voy a multiplicar vi moltiplicherò
llegará mi reino avrai eredità il regno a través de los obreros fieles attraverso fedeli operai en toda esta tierra, in tutta questa a terra, lugares donde nunca antes llegó. in posti dove mai è arrivata. Ese 10% que está buscando a Dios, Quel 10% che sta cercando Dio, que va de aquí para allá, che va da una parte de una all'altra, religión a otra, sballottata da una religione a all'altra, través de una iglesia de reino, attraverso una chiesa di regno, no se encontrará con la religión evangélica. non si troverà più con la religione Se evangelica, encontrará con el Cristo que está vivo, si troverà che con sana, Cristo vivo che que guarisce, salva, che salva, que liberta, che libera, que bendice, che benedice, que prospera. che prospera. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? Vamos, aplauda al Señor. Andiamo, applaudi il Signore. Aleluya. Alleluia. El Señor de la mies tiene muchas cualidades. Il Signore della Messe ha tante qualità. No tengo el tiempo para leerlas a todas, Non posso leggere tutte queste qualità, pero una de las cualidades però una di queste qualità es que el Señor de la mies è quella che il Signore della Messe no envía su lluvia, su respaldo y su bendición non invia la sua pioggia, la sua compagnia e benedizione, hasta que alguien primero fino a che qualcuno per prima no comienza a trabajar la tierra. non inizia a faticare, lavorare quella terra. El respaldo bíblico de esto, para los que anotan, Diciamo le basi bibliche per coloro che stanno segnando, Génesis 2, 4 al 6. Genesi 2 del 4 al 6. Otra cualidad del Señor de la mies: Un'altra qualità del Signore della Messe: tiene fechas específicas y temporadas claves ha date specifiche, stagioni concrete, para que lo que Dios, el Dios eterno, affinché il Dio eterno ha determinado que suceda, ha determinato che accadano cose suceda. che possano accadere. Ejemplo, Esempio, Hechos 2, 1. Atti 2:1, Cuando llegó el día del Pentecostés, quando è arrivato il giorno della Pentecoste, todos los creyentes se encontraban reunidos en un mismo lugar. tutti i credenti erano riuniti nello stesso luogo. Ese era un tiempo específico. Era un tempo specifico, El Señor lo había anunciado. era un tempo annunciato. Esperan en Jerusalén Dovete aspettare a Gerusalemme hasta que llegue la promesa. finché arriva la promessa. Todos conocemos la historia. Tutti conosciamo la storia. El verso 4 dice, Versetto 4 dice: todos quedaron llenos del Espíritu Santo ognuno è stato riempito, tutti furono riempiti di Spirito Santo y comenzaron a hablar en otras lenguas, e iniziarono a parlare in altre lingue, según el Espíritu le daba que hablase. come lo Spirito dava loro di esprimersi. Eso sucedió, Questo è accaduto, pero Jesús lo había anunciado antes de que sucediera, però prima che accadesse era stato annunciato da Gesù, porque Jesús es el profeta de profetas, perché Gesù è il profeta dei profeti, el apóstol de apóstoles, è l'apostolo degli apostoli, el pastor de il pastores, pastore dei pastori, el maestro de il maestros, maestro dei el maestri, evangelista de è evangelistas. l'evangelista degli Él es evangelisti. nuestro modelo en todo. Lui è il nostro modello in ogni cosa. 50 días después, el Espíritu Santo vino, 50 giorni dopo lo Spirito Santo scende, llenó a los discípulos. riempie i discepoli. Pedro se puso en pie Pietro si mette in piedi, y dio su primer mensaje. dà il suo primo messaggio. ¿A quién le predicó ese primer día? A chi ha predicato quel primo giorno? Un mensaje cristocéntrico. Un messaggio cristocentrico. A los mismos que 50 días antes Predica agli stessi di 50 giorni prima, habían gritado crucifíquenle. a coloro che le avevano gridato crocifiggetelo. Sin embargo, Nonostante questo, como era el tiempo, come era il tempo assegnato, diga, este es el tiempo, puoi ripetere come questo è il tempo, y como estaba lleno del Espíritu Santo, e come era riempito di Spirito Santo, los que abrieron su boca para gritar crucifíquenle, coloro che avevano aperto la bocca per dire crocifiggetelo,
Ahora confesaron con su boca adesso confessarono con la loro bocca que Jesucristo era el Señor. che il Gesù Cristo era il Signore. Aleluya. Alleluia! En Argentina hay un dicho In Argentina c'è un detto, que dice, no hay duro que no se ablande. c'è un detto che dice non c'è uno duro che non si ammorbidisca. Esa gente estaba dura. Quella gente era indurita di cuore. En Italia hay gente dura. In Italia c'è gente dura, En este auditorio hay gente dura. in questo luogo c'è gente dura, Ninguna. nessuno dice nulla. No, porque estaría diciendo que así sea. No, está bien. Se Se no- están cuidando. Pero no importa la dureza. Però non c'è problema con la durezza. Dios te puede usar a ti. Dio ti vuole usare a te. Dios puede tocar tu corazón. Dio oggi può toccare il tuo cuore. Dios puede introducir su espíritu en ti. Lui può introdurre il suo spirito in te Y Dios puede sembrar una palabra que te cambie para siempre. e può seminare una parola in te che ti trasformi per sempre. El verso 41 de Hechos 2 dice que se convirtieron 3.000 en aquel día. 42, versetto 2,42 dice che 3.000 si sono convertiti. Amén. Juan 4:35. Giovanni 4,35. El Señor de la mies Il Signore della Messe quiere corregir la óptica de sus discípulos. vuole correggere lo sguardo, la visione dei discepoli. Por eso dice, no decís vosotros, Perciò lui dice, non dite voi aún faltan 4 meses para que llegue la siega. che ci sono ancora 4 mesi e poi viene la mietitura. He aquí yo les digo, Così dunque io vi dico, alcen vuestros ojos y vean, alzate gli occhi e vedete, guardate. porque los campos ya están blancos para la siega. Le campagne come già biancheggiano per la mietitura. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? La gente cree La gente crede que afuera hay gente dura, che fuori si trovano le persone dure, que todavía no es el tiempo. che ancora non è il tempo. Hay gente que dice Ci sono persone che dicono que va a evangelizar el año que viene, che inizierà il suo lavoro evangelistico l'anno prossimo, pero el Señor dice, ma il Signore dice, yo no espero a nadie, io non aspetto a nessuno, yo ya empecé, io già ho iniziato, ya estoy salvando en Italia, già sto salvando in ya estoy Italia, sanando en Italia, già sto guarendo in ya Italia, estoy bendiciendo en già Italia, sto benedicendo in ya Italia, estoy haciendo mi obra de salvación già en sto Italia. facendo la mia opera di salvezza Sola- in Italia. solamente estoy esperando que veas Soltanto sto aspettando che tu veda como yo veo a Italia. come io vedo l'Italia. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? Por eso el Señor de la mies Perciò il Signore della Messe corrige la óptica de los obreros. corregge l'ottica, lo sguardo degli operai. Esto es Questo è ver lo que Dios ve. vedere ciò che Dio sta vedendo. Otra cualidad del Señor de la mies Un'altra qualità del Signore della Messe, es que el Señor sabe que el enemigo lui sa che il nemico tratará de atacar la cosecha, cerca di attaccare il raccolto, sembrando otras semillas seminando altri semi o poniendo otro espíritu en los campos de la mies. o mettendo altri spiriti in quel campo preparato per la messe. Mateo 13:24 en adelante dice, Matteo 13:24 dice, Jesús le contó esta parábola. Gesù disse questa parabola. Sucede con el reino de los cielos como con un hombre Succede con il regno dei cieli come un uomo que sembró una buena semilla en su campo. che ha seminato un buon seme nel suo campo. Pero cuando todos estaban durmiendo, Però quando tutti stavano dormendo llegó un enemigo è arrivato il nemico y sembró la mala hierba e seminò le zizzagne entre el trigo y se fue. in mezzo al grano e se n'è andato. Con un liderazgo dormido, Con una leadership addormentata, hay algunos que se están durmiendo ahora.
C'è qualcuno Però che è realmente- addormentato adesso. Siempre nos pasa, pastor. Sempre ci succede questo, pastore. Llegamos a este punto y viene un espíritu de somnolencia. Arriviamo a questo punto e arriva uno spirito che mette a dormire le persone. Porque el diablo quiere a la iglesia dormida. Perché il diavolo cerca una chiesa addormentata. Porque mientras el liderazgo se duerma, Perché intanto la leadership si addormenta el enemigo siembra su cizaña. e il nemico riesce a piantare zizzania. Así que si tú eres de los que se está durmiendo, Perciò se tu adesso ti stai addormentando, yo no sé si a las 7:30 se van a dormir acá. io non so se voi andate alle 19:30 a dormire qui. Entonces, no dejes que el enemigo te duerma. Perciò non lasciare adesso che il nemico ti addormenti. Lo que Dios le está diciendo a la iglesia es muy serio. Quello che Dio sta dicendo alla Chiesa è molto serio. Por eso, si tú eres un líder, tienes que estar despierto. Se tu sei un leader, tu devi essere sveglio, Porque mientras permaneces dormido, perché quando tu rimani addormentato, se te puede sembrar una semilla extraña. ti si viene seminata un seme strano. Verso 26. Vediamo il verso 26. Cuando el trigo creció y se formó la espiga, Quando l'erba è germogliata ed ebbe fatto frutto, apareció también la mala hierba. apparvero anche le zizzagne. Entonces los trabajadores fueron y dijeron a su dueño: Allora i servi del padrone di casa vennero a dirgli: si la semilla que usted sembró era buena, Signore, non avevi seminato buon seme? ¿de dónde ha salido la mala hierba? Come mai dunque c'è la zizzagna? Y el dueño le dijo: E il padrone gli disse: algún enemigo ha hecho esto. un nemico ha fatto questo. Los trabajadores preguntaron: I servi gli dissero: ¿quiere usted que vayamos a arrancar la hierba? vuoi che noi andiamo a raccogliere quest'erba? Pero él le dijo: no, Lui ha detto no, porque al arrancar la mala hierba perché sradicando la zizzagna pueden arrancar también el trigo. non sradicati insieme con esse il grano. Lo mejor es dejarlos crecer juntos Lasciate che tutte e due crescano insieme hasta el tiempo de la cosecha. fino alla mietitura. Diga: tiempo de la cosecha. Ripeti come tempo della mietitura. Entonces mandaré a los que han de recogerla E al tempo della mese dirò ai mietitori: que recojan primero la mala hierba, raccogliete prima le zizzagne la aten en manojos e legatele in fasci para quemarla y después guarden el trigo en el granero. per bruciarle, ma il grano raccoglietelo nel mio granaio. En el tiempo de la cosecha, Nel tempo della mietitura, diga: este es el tiempo de la cosecha, ripeti con me, questo è il tempo della mietitura, se manifiesta la cizaña y el trigo. si manifestano le zizzagne ed il grano. ¿Por qué? Perché? Porque el trigo, Perché il grano, cuando está maduro, quando è maturo, su espiga está cargada la sua piantina, y la spiga entonces, è carica, y è piena. entonces la espiga de trigo hace esto. Si piega la spiga, Pero la cizaña, como por dentro está vacía, però la zizzagna invece dentro è vuota. cuando el viento sopla, Quando il vento soffia, la cizaña hace esto. la zizzagna sta così. ¿Ha visto algún líder así? Hai visto la leadership a volte così? En el tiempo de la cosecha se manifiesta la cizaña. Nel tempo della mietitura si manifestano le zizzagne Ese es el tiempo para arrancarlo, e questo è il tempo per sradicare, porque la cizaña no es alimento, es veneno. perché la zizzagna non è cibo, è veleno. ¿Cuántos dicen amén? Quante dite a me? Si nosotros nos vamos de aquí Se noi ce ne andiamo da qui y por lo menos lo dejamos pensando en la palabra, e meditando, quantomeno vi lasciamo meditare questa parola, habremos cumplido el propósito. già avremmo fatto ciò per cui siamo arrivati qui. En medio de la adoración, In mezzo alla lode, el Señor vino a mí il Signore è arrivato a me, mientras el coro cantaba intanto il coro cantava y me dijo esto: e mi ha detto questo:
Yo estoy aquí, io sono qui, adelante. davanti. Siembra la semilla, Semina il seme, porque la tierra está lista. perché la terra è pronta. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? Vamos, aplauda al Señor. Andiamo, applaudi il Signore. Aplauda al Señor de la mies. Applaudi il Signore della messe. Al Señor de la mies no le gusta la esterilidad, Al Signore della messe non piace la sterilità, ni la improductividad. né che tu sia improduttivo. Él siempre exige frutos y demanda cosecha. Lui sempre vuole frutto e raccolto. Lucas 13, 6 al 9 dice, Luca 13, 6 al 9 dice, dijo también esta parábola. ha detto pure questa parabola. Tenía un hombre una higuera plantada en su viña Aveva un ficco piantato nella sua vigna. y vino a buscar fruto en ella y no lo halló. Andò a cercarvi del frutto e non ne trovò. Y dijo al viñador, E le ha detto al vignaiolo, he aquí hace 3 años que vengo a buscar fruto en esta ecco, higuera sono ormai 3 anni che vengo a cercare frutto da questo fico y no lo he hallado. e non l'ho trovato. Por tanto, córtala. Taglialo. ¿Para qué inutilizar la tierra? Perché sta lì a fruttare il terreno? Verso 8. Verso 8. Él entonces respondió, Ma l'altro gli rispose, Señor, Signore, déjala todavía un año más. lasciala ancora quest'anno. Diga un año más. Ripeti come un anno in più. Y escuche esto. E ascolta questo. Hasta que yo cabe alrededor de ella y la abone. Gli zapperò intorno e gli metterò del concime. Esto evidencia Questo mette in evidenza que ese obrero che questo operaio por 3 años no había hecho su trabajo, per 3 anni non aveva fatto il suo lavoro, pero pidió un año más. però ha chiesto un anno in più. ¿Qué quiero decirte, pastor Cosa voglio dirti, o pastore? líder? Leader, Que hay gente che c'è gente, que tú dices siempre lo mismo. tu dici sempre accade lo stesso. Esta ovejita no cambia más. Questa pecora non cambia più, Sigue fumando, continua a fumare, sigue bebiendo, continua a bere, sigue haciendo cosas de la carne. continua a vivere nella Y carne. tú dices, este no cambia más. E tu dici questo non cambia più. Y el Señor dice, Ed il Signore si dice, tú quieres, se tu lo si vuoi, tú estás dispuesto, se sei disposto, te lo voy a poner en tus manos un año más, te lo rilascio ancora per un anno, para que ahora te metas en la raíz del problema. perché tu possa entrare fino alla radice del suo problema, Para que te metas en la raíz del problema. perché tu possa entrare nella radice del suo Para que problema, arranques las raíces del affinché problema. tu sradichi le radici del Porque problema, mucha gente no da fruto, perché molta gente non dà frutto, porque en sus raíces tiene problemas. perché nelle sue radici ha problemi Y nunca tuvimos la capacidad de llegar ahí. e mai abbiamo avuto la capacità di arrivare fino a quel punto. De ahí lo esencial del discipulado. Perciò l'essenza del discepolato, Porque el discipulado se mete en lo profundo, e il discepolato arriva nella profondità, transforma de adentro hacia afuera. trasforma da dentro a Y fuori la gente da fruto. e la gente inizia a dare frutto. Yo me drogué por casi 10 años Io mi sono drogato per 10 anni, durante 10 anni. y fumaba 3 atados de cigarrillo por día. Fumavo 3 pacchetti di sigarette al Y giorno cuando salía a los fines de semana tomaba whisky whisky. e il fine settimana era a base di whisky. Todos los vicios estaban bien para mí. E tutti i vizi per me erano una cosa buona. Pero Jesucristo llegó a mi vida Però Gesù è arrivato alla mia vita y pasó a ser el vicio de mi vida. e Lui diventò il mio vizio. Él llenó todo. Lui ha riempito ogni cosa. ¿Sabe por qué todavía fumas? Tu, Porque, sa- tu sai perché adesso alcuni di voi ancora fumate? porque tú tienes vacío en tu corazón. Perché ancora c'è il vuoto nel tuo cuore. ¿Sabe por qué todavía hay obras de la carne en la iglesia? Sapete perché ancora ci sono le opere della carne nella Chiesa? Porque hemos recibido al Salvador y no al Señor. Perché hai ricevuto il Salvatore ma non al tuo Signore. Pero ustedes no están en cualquier iglesia. Però voi non siete in qualsiasi chiesa. Ustedes están en la iglesia Voi siete nella Chiesa donde Jesucristo es el Señor. dove il Gesù Cristo è il Signore. Ese es un nombre profético.
Questo è un nome profetico. Vamos, diga Jesucristo es el Andiamo, Señor. ripeti, Gesù Cristo è il Signore. Jesucristo es el Señor, no es una marca de una iglesia. Gesù Cristo è il Signore, non è un logo di una chiesa. Lo que el apóstol vio, La cosa che ha visto l'Apostolo, el fundador de esta casa, il fondatore di questa casa, es que necesitaba Italia a Jesucristo como Señor. è che l'Italia aveva bisogno che Gesù sia il Y los Signore. que están tomando el manto, E coloro che stanno prendendo questo manto, los Eliseos de Dios que está levantando en Italia, gli Eliseo di Dio che sono alzati in Italia, tienen que llevar adelante esa visión. devono portare avanti questa visione. Porque los obreros deben ser Gli operai devono essere no solo hijos, non solo figli, sino esclavos del Señor. bensì schiavi del Signore, Por amor a Él y gratitud. per amore a Lui e El gratitudine a que Lui. tiene Señor tiene dueño. Colui che ha un Signore ha un padrone. ¿Quién es tu dueño? Chi è il tuo padrone? Si Él es tu dueño, Se Lui è il tuo padrone, habrá un fruto que no ha habido hasta ahora. ci sarà un frutto che non c'è stato fino adesso. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? ¿Cuántos celebran que Jesucristo es el Señor? Quanti celebrate che Gesù Cristo è il Signore? El Señor de la mies paga y paga bien. Il Signore della messe paga e paga bene. ¿Cuántos dicen amén? Quanti dite amen? Mateo 20, 1 en adelante dice: Matteo 21 in avanti dice: porque el reino de los cielos es semejante a un hombre, padre de familia, perché il regno dei cieli è simile a un uomo, padre di famiglia, que salió por la mañana a contratar obreros para su viña. che uscì la mattina presto per cercare degli operai, Habiendo convenido con los obreros en un denario al día, mettendosi d'accordo per un denario al giorno, los envió a su viña. li ha inviati a lavorare nella sua vigna. Saliendo cerca de la tercera hora del día, Per uscendo la terza ora della giornata, vio a otros que estaban en la plaza desocupados vide altri operai che erano disoccupati nella piazza y le dijo: id también vosotros a mi viña e gli ha detto a loro: andate anche voi nella mia vigna y les daré lo que es justo. e vi darò, vi ritribuirò ciò che è giusto. Salió otra vez cerca de la hora sexta y novena Poi uscì all'ora sesta e nona e hizo lo mismo. e ha fatto la stessa cosa, Y saliendo cerca de la hora undécima, e uscendo all'ora 11ª, diga hora undécima, puoi ripetere con me, ora 11ª, halló otros que estaban desocupados trovò altri che non aveva un'occupazione y le dijo: ¿por qué estáis aquí todo el día desocupados? e gli ha detto loro e chiesto: perché siete disoccupati tutto il giorno? Porque nadie nos ha contratado. Loro risposero: perché nessuno ci ha fatto un contratto. Él les dijo: id también vosotros a la viña Lui ha detto loro: andate anche voi nella mia vigna y recibiréis lo que es justo. e riceverete ciò che è giusto. Cuando llegó la noche, Quando arrivò la sera, diga cuando llegó la noche, ripeti con me, quando arrivò la sera, el señor de la viña il signore della vigna dijo a su mayordomo: ha detto al capo degli operai: llama a los obreros y págale el jornal, chiama gli operai e paga la loro giornata, comenzando desde los postreros hasta los primeros. e iniziando dagli ultimi fino ai primi. Pastor Francisco decía: yo soy el último. Pastore Francesco ha detto prima: io sono stato l'ultimo. Pero déjame decirte que las primeras señales de este avivamiento Però lasciami dirti che i primi segni di risveglio se verán en la casa que tú cuidas para el Señor. si vedranno nella casa che tu stai curando per il Signore. Aleluya. En los tiempos de Jesús, Nei tempi di Gesù las horas no se contaban como las contamos nosotros. l'ora della giornata non venivano conteggiate come le conteggiamo adesso. Las 6 de la mañana Le 6 del mattino era la primera hora del día. veniva considerata la prima ora della giornata. Las 6 de la tarde, Le 6 di pomeriggio, la hora número 12, l'ora 12ª, la última hora de luz. diciamo l'ultima ora dove si vede un po' di luce. La 11ª hora, L'11ª ora, que sería el 11, l'11, no serían las 5 de la tarde.
Allora ha a che vedere con le 5 di pomeriggio. Nosotros hemos estado 2 veces en Israel Siamo stati 2 volte in Israele y a las 6 de la tarde e alle 6 di pomeriggio se hace de noche. è notte. El Señor me dijo Il Signore mi ha detto que los que estamos aquí, che coloro che siamo qui, si va esta palabra en las naciones, coloro che riceveremo questa parola per le nazioni, somos los obreros de la 11ª hora. siamo gli operai dell'ora Levante su 11ª. mano, Alza la tua mano, porque a esos obreros Dios le paga y le paga bien. perché a questi operai Dio paga e paga Y bene. yo le dije, ¿por qué, Señor? E io ho chiesto, Signore, perché? Porque viene un día de oscuridad sobre las naciones Perché sta arrivando il giorno della oscurità sulle nazioni, y tinieblas sobre las naciones. tenebre sulle nazioni, Viene un día de juicio sobre las naciones. giorno di giudizio sulle nazioni. Esta temporada es clave Questa stagione è chiave de entrar en la viña del Señor, per entrare nella vigna del de Signore, entrar en las labores del per Señor. entrare nei lavori che sono suoi, Porque los obreros de la 11ª hora perché gli operai dell'11ª ora trabajaron solo 1 hora hanno lavorato solo un'ora y recibieron e hanno ricevuto como si hubieran trabajado todo el día. come se avessero lavorato tutta la Lo que giornata. quiero decirte, amada iglesia, Amata Chiesa, ti voglio dire con questo, que si tú entras en sus che labores, se tu entri adesso nel suo lavoro, que si tú respondes al llamado del che Señor de se la tu mies, rispondi alla chiamata del Signore della messe, el Señor te va a bendecir en gran il manera, Signore ti benedirà come i primi, aunque no te lo merezcas. anche se magari non lo El meriti. Señor te va a bendecir en Il gran Signore manera. ti benedirà Porque el abbondantemente, Señor de la viña paga y paga bien. ¿Cuántos perché il dicen Signore amén? della vigna paga e paga bene. Quanti dite amen al Signore? Aleluya. Alleluia! Termino con esto. Finisco con questo. Isaías 50, Isaia 50, verso 2. versetto 2, En su primera parte dice, nella prima parte dice, en la versión Dios habla hoy, nella versione Dio parla oggi, porque cuando yo vine no encontré a nadie perché quando sono venuto non si è trovato nessuno, y cuando llamé e perché quando ho chiamato nadie respondió. nessuno mi ha risposto. La palabra llamado en hebreo La parola chiamata in ebraico es kará. è karà. Diga kará, Karà, ripeti con me, karà, que significa clamar por ayuda. che significa fare un grido chiedendo aiuto. El Señor está pidiéndonos ayuda. Il Signore grida e chiede aiuto, Pero es más profunda la palabra todavía en su revelación. però la parola chiamata è ancora più profonda, rivelata, Porque esa palabra kará también significa esto. perché anche la parola karà significa questo. Salir al encuentro de alguien Sono andato all'incontro a trovare qualcuno y molestarlo tanto e l'ho disturbato così tanto al punto de ser hostil, fino al punto di dargli fastidio, con el único fin de recibir su ayuda. con l'unico fine di ricevere il suo aiuto. Ese es el llamado que Dios nos está haciendo. Questa è la chiamata che rivolge Dio a noi. Él nos está incomodando hoy. Lui oggi a volte ti mette scomodo, Él se está metiendo con nosotros. lui si sta introducendo nelle nostre cose. Dios nos está pidiendo ayuda. Dio sta chiedendo aiuto. Quiero que entienda esto, iglesia. Chiesa, voglio che tu comprenda questo. Que Dios nos pida ayuda. Dio chiede aiuto? Estos días el kará de Dios está sonando. Questi giorni il carà di Dio sta risuonando. Hay un llamado de atención de Dios C'è para una la iglesia. chiamata di Pudiera attenzione venire un per la tecladista Chiesa. Se mi possono accompagnare per favore con la tastiera. Hay un llamado de Dios para la iglesia. C'è una chiamata di Dio per la No Chiesa. se distraiga usted. No, non ci distraiamo. Los pastores somos así, queremos controlar todo. Pero usted. I pastori controlliamo un po' le cose. Aleluya. El kará de Dios está sonando. Il carà di Dio sta suonando Y está sonando fuerte. e sta suonando forte. De alguna manera el Señor está diciendo, necesito tu ayuda. Da qualche maniera il Signore sta dicendo ho bisogno dell'aiuto. Necesito tu ayuda. Ha bisogno del tuo aiuto. Necesito de tu ayuda, iglesia. Chiesa, ho bisogno del tuo aiuto. ¿Cómo le vamos a responder?
tu come risponderai? Quiero que cierres tus ojos. Voglio che tu chiuda i tuoi occhi. Él está aquí. Lui si trova qui. Él está llamando tu atención. Lui vuole richiamare la tua attenzione. Él nos ha salido al encuentro. Lui ti sta incontrando. Como le pasó a Pablo. Come è successo a Paolo. Pablo creía dentro de su religión que lo que hacía estaba bien. Paolo credeva che dentro la sua forma religiosa di essere, che stava facendo bene. Pero Jesús se le cruzó en el camino. Però alla fine è incrociato Gesù Y le hizo un llamado. e gli ha fatto una chiamata. Él respondió al cara de Dios. Lui ha risposto al carà di Dio. Eso está esperando Él en esta tarde. Lui è colui che opera questo pomeriggio. Él no te llamó de tinieblas a luz para calentar una silla, Lui non ti ha chiamato dalle tenebre alla luce per riscaldare una sedia, sino para anunciar las virtudes de aquel bensì per annunciare le virtù di colui que te llamó de tinieblas a che ti ha luz. chiamato dalle tenebre alla luce. Amada iglesia del Señor, Amata Chiesa del Signore, aún hoy el Señor sigue pidiendo de nuestra ayuda. anche oggi il Signore sta rivolgendo un grido di aiuto. Él sigue clamando por ayuda. Lui continua a clamare un grido di aiuto. Isaías 6:8 dice: Isaia 6:8 dice: después oí la voz del Señor que decía: ho sentito la voce del Signore che diceva: ¿a quién enviaré? chi manderò? ¿Quién irá por nosotros? Chi andrà per noi? Entonces respondí: Allora io risposi: heme aquí, eccomi, heme aquí, eccomi, heme aquí, eccomi, envíame a mí. invia me. Esa fue la respuesta de un profeta. Questa è stata la risposta di un profeta. Esa es la respuesta que el Señor de la mies está esperando. È la risposta del Signore della messe che sta aspettando. De la misma manera Della stessa forma que Jesús se le cruzó en el camino a Pablo che Gesù ha A Saulo. attraversato la strada di Saulo para convertirlo en un instrumento en sus manos. per convertirlo in uno strumento nelle sue Y mani. le hizo un llamado que lo cambió para Gli siempre. ha fatto una chiamata che lo ha cambiato per sempre. Hechos 9, Atti 9, verso 15 dice: 15. el Señor le dijo a Ananías: Il Signore ha detto ad Anania: ve, porque instrumento escogido me es este, va perché egli è uno strumento che ho scelto para llevar mi nombre en presencia de los gentiles, per portare il mio nome davanti ai popoli, de los reyes y de los hijos de ai Israel. re, ai figli di Israele. Porque yo le mostraré cuánto es necesario padecer por mi nombre. Perché io mostrerò a lui quanto è necessario che debba soffrire per il mio nome. Fue entonces Ananías, Perciò è andato Anania, tipo del Espíritu Santo en este contexto, tipificazione dello Spirito Santo in questo tempo, y dentro de esta palabra, ¿sí? dentro di questa parola. Y entró en la casa y poniendo sobre él las manos le dijo: hermano Saulo, Entrò in quella casa, gli impose le mani e disse: fratello Saulo, el Señor Jesús, il Signore Gesù, que se te apareció en el camino por donde venías, quel Gesù che ti è apparso sulla strada per la quale venivi, ese fue el cara de Dios. questo è stato il carà di Dio. Me ha enviado para que recibas la vista Mi ha mandato affinché tu riacquisti la vista y seas lleno del Espíritu Santo. e sia riempito di Spirito De Santo. alguna manera, Di qualche forma, esta compañía apostólica y profética questa compagnia apostolica e profetica, somos los Ananías de Dios en estos días. siamo gli Anania di Dio in questi giorni. Dios nos ha enviado Dio ci ha inviati para que a través de la palabra che attraverso la parola y se abran tus ojos, si aprano i tuoi occhi, Dios te toque Dio ti possa toccare como al ciego que sacaron de la aldea come al cieco che hanno tirato fuori dal villaggio y seas lleno del Espíritu e tu Santo. sia riempito dello Spirito Santo. Quiero que te pongas de pie. Desidero che tu ti possa mettere in piedi.
Quiero pedirle a los pastores, Carlos, Francesco. Io chiedo ai Sebastián, pastori Carlo, Francesco, Giovanni, Demetrio. bueno, también aquí a la pastora. Que Anche- pase. Y tenemos, esto no terminó. Questo non è La concluso. administración de esta charla ahora comienza. L'amministrazione di ciò Usted che abbiamo detto adesso Levante inizia. sus manos. Alza la tua mano. Hemos traído un regalo, Abbiamo portato un regalo. que es una remera para que ustedes la usen cuando quieran. È una maglietta così che la potete usare quando desiderate. Francisco. Porque de alguna manera, de Carlos, es negra porque era el talle. Yo también tengo negra. Y Sebastián porque era la más grande. Ah, Esta, ok. Questa è la più. Sì. Grazie. pero tenemos más. Abbiamo anche di più. Porque queremos entregar a quienes hoy le dicen al Señor, yo quiero ser parte de este movimiento. Perché vogliamo regalare questo a No coloro che tenemos vogliono. muchas, pero proféticamente hemos traído esto como señal. Non abbiamo tante magliette, ma è un gesto Cierre sus profetico. ojos. Chiudi i tuoi occhi, Padre, Padre, en el nombre de Jesús, nel nome di Gesù. tu palabra ha sido hablada. La tua parola è stata annunciata. Estamos creyendo que los ojos se abrieron. Crediamo che gli occhi si sono aperti. Estamos creyendo que el Señor de la Mies Crediamo che il Signore della Messe está encontrando en esta conferencia sta incontrando in questa conferenza a obreros fieles. a operai fedeli. Por eso, Padre, Perciò, Padre, declaramos que esta palabra dichiariamo che questa parola dará sus frutos darà il suo frutto en esta tierra. in questa terra. Entendemos por el Espíritu Comprendiamo che per lo Spirito que hemos venido como una semilla, siamo arrivati come se fossimo un seme, como mensajeros del Dios Altísimo, come messaggeri del Dio Altissimo, pero que en estos días però che in questi giorni tu palabra ha sonado fuerte la tua parola ha risuonato y forte está haciendo un llamado. ed sta facendo una chiamata. ¿Quién irá por mí? Chi andrà per noi? ¿A quién enviaré? A chi invierò? ¿Quién irá por mí? Chi andrà per me? ¿A quién enviaré? A chi invierò? El Señor te dice, iglesia, E il Signore ti dice, Chiesa, ¿estás dispuesto? sei disposta? ¿Pero estás disponible? La domanda è, sei però disponibile? Porque hay gente que está dispuesta, Perché ci sono persone che sono disposte, pero cuando se lo llama a trabajar, però quando vengono chiamati a lavorare tiene otras prioridades ha altre priorità y no está disponible. e non si trova disponibile quel giorno. La pregunta es, La domanda è, ¿estás dispuesto y disponible sei disposto e disponibile para ser parte de los obreros fieles per essere parte degli operai fedeli de su viña gloriosa? della sua vigna gloriosa? Aleluya. Alleluia. Y Brahma Shepere Pepe Pepe. Y Brahma Shoporo Popo. Tú estás aquí, Tu sei qui, tú estás aquí. tu sei qui. Gracias, Señor. Esa adoración dice, aunque mis ojos Si può no te alzare puedan ver. Levanta. questo, Te puedo sentir. Por lo menos en español. Sé que estás aquí. Aunque mis manos no pueden tocar tu rostro, Señor. Sé que estás aquí. Sí, Señor. Él está aquí. Lui è qui. Y si Él está aquí, E se Lui è qui, es para bendecir tu vida. è per benedire la tua vita. Porque donde Él está hay libertad. Perché dove Lui si trova c'è libertà. Donde Él está hay bendición. Dove Lui si trova c'è la benedizione. Pero donde Él está también hay demanda.
Però dove lui si trova anche c'è una richiesta. Él está esperando que te levantes como obrero. Lui ti sta aspettando che ti alzi come operaio. Obrero fiel de su viña gloriosa. Operaio fedele della sua vigna gloriosa. Como obrero de la 11ª hora. Come operaio dell'11ª ora. Habrá alguien aquí Ci sarà qualcuno qui en esta noche que in quiere questa levantarse sera che si vuole alzare como obrero de la 11ª hora. come operaio dell'11ª ora. Si eso es así, Se questo è così, corra al altar. vieni, corri Corra all'altare. all'altar. Vieni e corri Corra all'altare. all'altar. Corri qui all'altare. Aleluya. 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 No sé si es tu talla, pero tú te llevas la unción. Non so se è la tua taglia, ma tu ti porti l'unzione. Aleluya. Allá está la hermana que yo le quería dar desde el primer C'è día. la sorella che io volevo regalare dall'inizio, La esposa de Pascual. la sposa, la moglie di Pasquale. Porque tú ya lo viste desde el primer día. Tu lo hai Desde el visto primer già día hay dal algo que primo empezó a arder en ti. giorno. C'è Aunque, qualcosa che ha iniziato ad el ardere Señor te in va a te. rejuvenecer, El Signore porque te ti veo recorriendo las ringiovanirà. calles, entrando en las casas bajo la unción del Espíritu Santo. Porque Scenderai sotto l'unzione dello Spirito voy Santo. a hacer de ti una obrera fiel en la viña del Farò Señor. di te un'operaia fedele. Llevarás nella el vigna nombre del de Jesús Signore. con esperanza. Porterai il nome di Gesù Con con fuego de speranza, Dios. con fuoco Recibe di la unción Dio. ahora. Ricevi l'unzione del Sí, Signore. bra, pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa, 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 sopra, pa, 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 sopra. Dios te use, Dios te bendiga. Dio ti benedice. Dios te bendiga, Dios te bendiga, Dios te Dios te benedice. bendiga, Dios te bendiga, Dios te bendiga. Dio ti benedice, Dio ti benedici. Ustedes al pasar acá le están diciendo al Señor, heme aquí, Señor. Voi quando arrivate qui state dicendo al Signore, eccomi qua. Aleluya. Alleluia. Gloria a Dios. Gloria a Dio. Dios te bendice, Dios te va a Dio ti usar, Dios benedice, te va a Dio ti usar. userà. Dios te va a usar. Y bracatorobose, viste que donde tú llegas, Ti casca la gente ti fa male. donde llega esta mujer se nota, Dove arriva questa donna si sente, si vede, tiene una voz potente ha una voce potente, y parla monto, parla molto, porque es evangelista, dice el Señor. perché è evangelista, dice il Signore. Voy a usar tu boca para hablar mis maravillas. Userò la tua bocca per parlare meraviglie. Muchos no te han tenido en cuenta, Molti non ti hanno avuto in conto, pero dice el Señor, he puesto mis ojos sobre ti. però dice il Signore, ho messo gli occhi su di te. Y el fuego que estás sintiendo E il fuoco che stai sentendo es el fuego de mi espíritu. è il fuoco del mio spirito. Porque terminarás tus días Tu finirai i tuoi giorni bajo el fuego